Va ora in onda l'altra metà della radio, parità di rassegna. Conduce Laura Ravetto. Buongiorno, a voi la linea. Non me ne sono accorto prima. Mi sentite? Sì, adesso sì. Amiche e amici miei, Manon della Vettura. Siamo in onda? Penso di sì, dai, un inizio così. Decisamente così, un inizio ex abrupto. Allora, buon pomeriggio, è lunedì 14 di aprile, questa è l'altra metà della radio, io sono, come potete immaginare, Antonino Danna, saluto la Castellana Sveva e saluto la Castellana Capitana, la nostra Laura Ravetto. Ben trovata, Laura. Ben trovato Antonino, buongiorno a tutti, anzi buon pomeriggio a tutti. Buon pomeriggio a te. Allora, intanto ricordiamo ai nostri ascoltatori 0292947222 per il telefono che è già aperto, oppure 340-670-9659 per le vostre zappe o WhatsApp, che dir vogliansi. Allora, Laura, questa è stata una settimana, insomma, siamo intanto nella settimana santa, ma e detto ciò, buon lunedì santo a tutte e tutti voi, ma detto ciò, so che tu sei appena reduce da un convegno sul nucleare, o sbaglio? No, non sbagli, anzi grazie che mi segui così ardentemente sui social. Un interessantissimo convegno del Dipartimento Energia della Lega, dove erano presenti tutti gli operatori chiave del settore, quindi c'era l'amministratore delegato di Enel, l'amministratore delegato di Eni, l'amministratore delegato di Sogin, l'amministratore delegato di Ansaldo, e dove si è parlato di nucleare in termini assolutamente obiettivi. E per me, che sono donna di comunicazione, oltre a essere anche un legale che si occupava proprio di diritto dell'energia, oltre che di diritto farmaceutico, è stato molto interessante e molto importante, perché hanno dato dei numeri che poi possono essere tradotti in comunicazione alle persone, e tradotti alle persone significa stare con il nucleare, significa stare nel futuro, senza rischi e con garanzie di energia per i nostri ospedali, per le nostre scuole, per le nostre imprese. Molto bene, e questa è la cosa più interessante e più importante. Tra l'altro tu vieni da una regione dove il nucleare c'è stato, e come, con la centrale di Trino Vercellese, ma anche con l'altra centrale che avrebbero dovuto costruire dalle parti di Saluggia e che poi non hanno realizzato dopo il referendum dell'87, hanno fatto una centrale convenzionale. Ma detto ciò, No, ma è poi la cosa evidente che pazzesca è che oggi hanno spiegato che l'Italia è sostanzialmente al primo posto a livello di paesi sicuramente europei e probabilmente anche oltre, nella ricerca sul nucleare. Cioè noi facciamo la ricerca e gli altri lo fanno e noi no. Cioè ci rendiamo conto, per poi magari doverlo andare a comprare tra 10 anni a 3 volte tanto da chi l'ha realizzato. Non so se mi spiego. Sì, appunto, ma questo è anche frutto di scelte abbastanza miopi, abbastanza ideologiche, che purtroppo furono anche un grave errore fatto da Bettino Craxi all'indomani di Chernobyl, che cavalcò la tigre della paura collettiva. I nostri Certo. reattori sono sempre stati più sicuri di quella robaccia che costruivano in Unione Sovietica, per cui non stiamo E comunque i nemmeno a reattori di oggi non ricordarlo. sono paragonabili a quelli, cioè noi siamo già nel E a nucleare di voglia. terza generazione, ci avviamo a quello di quarta, dove addirittura oggi spiegavano la combustione sarà, adesso non voglio dire cose improprie perché non sono un tecnico, ma dicevano che addirittura sarà con l'acqua. Figuriamoci, cioè ormai la sicurezza è totale, addirittura ci spiegavano oggi che non si può neanche più parlare di scorie, si parla di rifiuto nucleare, perché la scoria in senso proprio è solo del 5%, è soltanto, cioè, relativa a quando c'è un'iperattività. E ci spiegavano anche che tutti coloro che parlano di rinnovabili, giustamente, e guarda che per esempio noi abbiamo Enel che è leader nelle rinnovabili nel mondo, hanno bisogno di nucleare, perché il tema è che il mix energetico deve avere più componenti, e una è quella della stabilità, cioè una fonte di energia sicura, anche se malauguratamente tu per un periodo non hai magari il sole o il vento, e il nucleare è una fonte perfetta per fare il mix, per sostenere le rinnovabili. E ci hanno spiegato, poi mi taccio ma mi sono veramente entusiasmata, che coloro che facevano i primi della classe, Antonino, cioè la Germania,
che ha fatto, sai, la pioniera del Green Deal, in realtà sta andando avanti per il 26%, cioè un quarto della sua energia a carbone, Sì, infatti, una perché scelta chiaramente idiota, figlia dell'ideologia. perché sostenere solo le rinnovabili senza sostenere il mix energetico, che è composto da stabilità nucleare e flessibilità, carbone e gas, che non significa averli sempre a pieno regime, significa che quando li devi poter attivare perché magari hai dei problemi, no? Che può Sì. essere cose anche internazionali, e tu li puoi riaccendere quando vuoi. Quindi la chiave è sempre mix energetico, e in questo mix ci deve essere il nucleare. Ma ora torno alle pari opportunità, giuro. Esatto, torniamo alle pari opportunità, perché adesso purtroppo assisterete a una grande incazzatura di Laura Ravetto. Allora, Vai. premesso che non è fatta apposta, io cerco di preparare ovviamente la rassegna stampa, la discutiamo insieme Certo. prima della trasmissione, per cui questa notizia arriva, è un corsivo della radio svizzera italiana pubblicato stamattina. Corsivo, ve lo leggo. Perché le donne conservatrici fanno più carriera? Quando il successo di poche non migliora la vita di tutte, donne al potere ma solo se fanno comodo. Le leader conservatrici fanno carriera perché rassicurano il sistema. Giorgia, lo scrive la collega Elena Panciera, ripeto, per la radio della Svizzera italiana. Giorgia e le altre leader, la vera rivoluzione delle donne al potere l'ha fatta la destra, da Ursula von der Leyen alla premier britannica Liz Truss, fino a Roberta Metsola, presidente del Parlamento UE. Sono i conservatori e non la sinistra a dare spazio alla riscossa femminile, titola il giornale a settembre del 22. I dati che riporta sono inconfutabili, i numeri alla mano, è più frequente che una donna conservatrice arrivi ai vertici politici. Ma questo fenomeno è controintuitivo, non è proprio negli ambienti conservatori che vengono portati avanti valori tradizionali e ruoli di genere stereotipati? E allora perché arrivano più facilmente ai vertici del potere politico ma anche aziendale? La risposta è semplice. Attenzione, perché tutelano il modello patriarcale. Le politiche conservatrici si calano negli unici panni che l'esperienza ha mostrato loro come vincenti, quelli di un uomo, spiega Davide Di Maio, autore di Perché le donne conservatrici arrivano ai vertici di potere, perché tutelano il modello patriarcale. La novità sta nella loro capacità di cavalcare temi che sono al cuore del discorso politico della destra radicale, dalle posizioni anti-immigrazione e anti-Islam alla battaglia in difesa della famiglia naturale, giocando con la propria identità sessuale, proponendo un modello di leadership che coniuga emancipazione e tradizione, adesione all'ordine patriarcale e valorizzazione della forza femminile, commenta Giorgia Serughetti nel libro Potere di altro genere, donne, femminismo e politica, pubblicato da Donzelli nel 2024. L'espediente retorico che spesso viene usato anche nell'articolo del giornale citato in apertura è che tutte le donne sono femministe in quanto donne, ma la realtà è diversa. Non sono solo gli uomini, ovviamente, a credere nelle sfere separate o negare le parole e la rabbia delle donne. Spesso sono altre donne a farlo. Come dimostrano gli studi, quelle che aderiscono a idee di genere conservatrici tendono a negare la loro stessa rabbia e avere reazioni inadeguate di fronte ad altre donne che invece la manifestano, specie se questa rabbia mette in luce le crepe di confortanti sistemi sociali. Racconta Soraya Cemalì nel libro La rabbia ti fa bella, pubblicata da HarperCollins nel 2018, e continua. A volte, a seconda del contesto, c'è la paura e la competizione di che cosa significhi il successo di un'altra in termini di genere e ruoli di genere. Gli studi indicano infatti che le donne con idee benevolmente sessiste sono le più ostili verso altre donne ambiziose o che danno mostra di potere politico. Le donne conservatrici quindi diventano zelanti guardiane delle norme discriminatorie e di tradizioni sessiste, accettate dai colleghi maschi e rassicuranti per le elettrici che ne condividono i loro stessi valori. Insomma, Laura, per citare Roberto Vecchioni, tu sei quella col pisello e la camicia nera. Ma io penso di essere proprio l'esempio di donna che confuta questo testo, e lo confuta nei fatti, cioè mi pregio di essere quella che ha fatto sì che nell'attuale legge elettorale ci sia l'alternanza di genere nelle liste, perché all'epoca non ero ancora in Lega, ma ero in Forza Italia, ma ero già membro della Affari Costituzionali,
Perché io, che sono molto convinta che non ci debbano essere quote dove c'è concorrenza e quindi dove c'è merito, perché lì le donne non vanno tutelate, lì deve arrivare il più bravo, indipendentemente dal fatto che sia maschio o sia femmina, in un sistema elettorale però a liste bloccate, come quello che di fatto è, perché sulla parte dei collegi non siamo intervenuti, nei collegi uninominali tu metti il più bravo, punto, maschio, femmina che sia, ma nella parte delle liste bloccate io sono fautrice dell'emendamento che implicò che lì dove invece non c'è concorrenza, perché se è indicato, ci sia l'alternanza, un maschio, una femmina, oppure una femmina, un maschio, una femmina, un maschio. Quindi io sono il classico esempio di donna conservatrice di destra che ha fatto una cosa reale per le altre donne. Perché se io avessi voglia di conservare il potere patriarcale nelle mani dei maschi, senza dubbio non chiedevo l'alternanza di genere delle liste, ma avrei cercato di essere il meno possibile in modo da essere il più elette possibile, no? Le solite 5, le solite 6. Quindi io confuto con la mia vita questo articolo. La verità per me è un'altra, al netto del fatto che io non voglio essere ipocrita. Spesso, e anche qui per esperienza personale, ho trovato che talvolta, non spesso, le donne sono un po' nemiche delle altre donne. Succede. Ma perché succede? Io questo l'ho spiegato bene anche in una trasmissione televisiva, Antonino. Succede banalmente, non perché gli uomini invece dicono accomodati, la poltrona è tua, la lascio a te, accomodati, il ruolo è tuo, lo lascio a te. No, ma perché banalmente gli uomini hanno molti più posti a disposizione nella nostra società. E allora quella stessa concorrenza la vedi di meno, ok? Perché io feci la famosa esempio della fetta di torta, che poi insomma venne anche un po' oggetto di meme sulla rete, perché diciamo che quando ho indicato la fettina di torta, in modo molto ingenuo, Antonino, ho fatto il triangolo con le mani e questo è andato sulla rete dappertutto, perché insomma sembrava un po', diciamo, la nota, rappresentazione femminista dell'organo femminile. Però ho detto, se la torta del potere ha praticamente tutta la torta ancora a gestione maschile e c'è una fettina gestione femminile, tu le donne che si scannano tra di loro le vedi tante in quella fettina, anche perché i posti sono pochi. Gli uomini si possono scannare con un po' più di tranquillità, quindi è anche lì una falsa cosa che gli uomini sono più, diciamo, solidali tra di loro e le donne si ammazzano. No, gli ambienti sono tutti competitivi e guarda, quando la competizione è sana a me va pure bene. La verità, bisognerebbe dire a questo articolista, è che c'è la differenza tra le chiacchiere e il fare. E la sinistra fa tante chiacchiere sulla rappresentanza istituzionale femminile. Il fare l'hanno fatto molto di più gli uomini di destra, perché Berlusconi in primis ha messo tantissimi membri di governo femmine, ti potevano piacere, ti potevano non piacere, alcuni, te lo dico con franchezza Tonino, non erano il mio modello femminile, perché a me non piace tanto vedere che una fa il ministro perché è la preferita del capo, a me piace vedere che una fa il ministro perché è la più brava, però anche in quel caso lì lui liberò delle caselle che adesso è normale vedere prese da delle donne, cioè dei ministeri che prima erano prevalentemente maschili, anche se magari è arrivato lì il Berlusconi che ci ha messo quella che a lui piaceva di più perché gli piaceva di più come era la sua faccia o come veniva in TV, comunque ha liberato una casella e oggi in quel ministero ci va anche un'altra donna e quindi io sono convinta che alla fine la destra, con meccanismi magari che sulla carta non sono i più virtuosi del mondo, non lo so che la destra moderna di oggi è una destra che invece con meccanismi assolutamente virtuosi ha espresso una Presidente del Consiglio, un sacco di ministre donne, un sacco di deputate donne e un partito come la Lega è un partito dove addirittura questo si vede tantissimo sui territori, dove lì c'è meritocrazia assoluta. Siamo pieni di sindaci, siamo pieni di sindaci noi della Lega, sindaci donne. Quindi ecco, mi spiace, questo giornalista deve inventarsi qualcosa di più originale per giustificare il fatto che la sinistra sulle pari opportunità blatera e non fa, e la destra magari parla meno, talvolta fa delle battute, Antonino, che a me magari non sono piaciute tantissimo, però poi fa molto di più. 10 secondi di pausa e torniamo subito.
Sempre più liberi, con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Di nuovo a voi la linea. Grazie Sveva, alle 15:35 in questo momento sulle magiche onde di Radio Libertà, l'altra metà della radio, Antonino Danna e Laura Ravetta al microfono con voi, ancora 029294 7222 se volete intervenire. Ti consegno quest'ultimo pensiero, sempre tratto da questo pezzo di prosa, perché proprio il classico, è proprio il tuo ritratto sputato, guarda. Le donne conservatrici fanno carriera proprio perché non seguono né incarnano i valori del femminismo. Sono in prima linea con posizioni razziste e xenofobe, così come antidivorziste e antiabortiste. I partiti conservatori traggono vantaggio dall'avere donne come figure chiave nella difesa di valori familiari e tradizionali, mostrando donne di successo tra le loro fila, possono contrastare le critiche di sessismo che gli vengono indirizzate. Insomma, per un po' come Fantozzi, no? Dice lei ricomincerà dal ruolo di parafulmine. Ma si può scrivere un pezzo così? No, ma poi, come hai detto tu, adesso non è che voglio fare la geografia di me stessa, però faccio un po' la geografia del partito allora a questo punto. Ricordo le parole di Matteo Salvini sull'aborto, l'ultima parola spetta sempre alla donna, e questa è la linea che viene anche dal Dipartimento di cui io sono responsabile, quindi è proprio, dice delle falsità questo articolo. Dove sta la linea antiabortista? Non è così, e se per linea antiabortista significa mettere la vita dietro all'aborto come vuol fare la sinistra, allora sì, ma non è una linea antiabortista, è una linea che lascia alla donna la scelta finale, naturalmente mettendo in condizione la donna di non dover fare questa scelta per ragioni economiche, perché ecco, per noi la soppressione della vita di un bambino per ragioni economiche nel 2025 non deve poter succedere, no? Quindi è tutto falso, che dirti, è tutto falso in questo articolo, fa comodo. Io poi guarda, anche sull'Islam, magari ho colleghe diciamo un po' più aggressive. Io per esempio anche lì penso con la buona Suad Sbai di dimostrare una posizione molto equilibrata, cioè io sono una laicista dello Stato, quindi a me l'Islam che si permette di dettar legge all'interno dello Stato mi sta sulle scatole esattamente come se ci fosse un cattolico oltranzista che vuole fare delle cose per legge che riguardano solo la sua religione, e quindi sono laica verso tutte le religioni. Per me le religioni non devono entrare nel Parlamento, però i nostri valori sono dei valori cattolico-cristiani, non si capisce perché io dovrei indietreggiare rispetto a questi valori. Se questo è essere islamofobici, vabbè, il problema ce l'ha il giornalista. Io non mi sento islamofobica nel dire che però, signori, io i miei valori cattolico-cristiani di cui la mia società è permeata li porto avanti, soprattutto quello del rispetto della donna, poiché nella tradizione islamica la donna non ha la stessa posizione di libertà come la nostra, cioè mi pare di essere islamofoba se dico queste cose qua. Quindi è indubbio, Antonino, sai come avrei titolato questo articolo, l'avessi dovuto commentare? Coda di paglia. Quando uno ha la coda di paglia che prende fuoco, allora cerca di spostare l'attenzione su altri fuochi che non esistono. Questo secondo me è il caso di questo giornalista, con tutto il rispetto. Non posso che essere d'accordo, anche perché c'è sempre questa idea, a me pare molto scritto con la penna rossa e molto anche inteso proprio come il classico ritratto stereotipato della destra, che è brutta, è sporca, è cattiva, soprattutto sono un gruppo di baciapile, sono un gruppo di invasati, eccetera, eccetera. Contrapposto a quelli buoni, giusti, che sono per tutto, per l'aborto, per questo, per quello e per quell'altro, perché chiaramente da un lato sono tutti nel giusto e dall'altro lato, cioè questo, sono tutti nel torto. E a me, francamente, questo giochino, anche su questa presunta superiore moralità, ecco, e questo già lo diceva Pasolini nel 75, è chiaro che la cosiddetta moralità dei comunisti non conta e non serve a nulla. Ecco, dopo 50 anni la sua idea è ancora valida. È chiaro che la cosiddetta moralità
del centro-sinistra non conta nulla. C'è una telefonata, Laura, se vuoi la prendiamo. Certo, fantastico. Pronto, chi è là? Hello? Pronto? Ci hai illusi. La telefonata è andata giù, adesso lo richiamo Vabbè. subito. Va benissimo, grazie. Detto ciò, andiamo oltre perché abbiamo anche un'altra notizia. Questa arriva dalla Voce del Canavese, c'è questo servizio di oggi della collega Elisabetta Zanna, la quale scrive: sempre più donne e bambini nelle case rifugio, ma l'Italia non riesce a garantire un posto sicuro a tutte. Abbiamo la telefonata, Laura. Pronto? Vai. Pronto? Sì, Mi sente? perfettamente. Sì, ti Gino, sei tu? sentiamo. Sì, buon pomeriggio. Gino che abita ad Ostia. Ciao Gino. Buon pomeriggio. Non volevo intervenire, però non voglio parlare sul problema donna, che mi trova pienamente d'accordo su quello che avete detto, ma quello che non riesco a comprendere è che da parte della Lega non sento, io sono un leghista, ora mi definisco al 70%, prima lo ero al 90%, ora al 70%. Non riesco a capire come non si faccia a criticare quei dittatori di Putin e quell'uomo, sia lui che il russo che il cinese, i quali non danno nessuna libertà individuale ai propri cittadini. Questo è il dittatore russo, addirittura lui ha ucciso tutte quelle persone con dei missili. Abbiamo sentito da Trump che è un errore. Questo è tutto assurdo, non si può sopportare questi dittatori. Se vogliamo essere liberi di poter parlare, di poterci esprimere, di poter essere liberi in tutte le nostre libertà individuali, non possiamo sopportare queste persone. Ecco, tutto qui. Grazie. Laura. Ma sì, anche tu Antonino, nel senso che io comunque in questo spazio, ringrazio Gino di aver chiamato, ma io parlo di pari opportunità in questo spazio, quindi mi piace discutere dei temi, anche perché abbiamo solo quest'ora, mentre di politica internazionale parliamo in tantissime altre trasmissioni sulla radio, però non mi sottraggo, Gino, guarda, nessuno mai ha preso le difese di Putin, qua il tema è un altro, il tema è cercare di non evitare il percorso di pace, cioè certe volte ci pare che soprattutto a livello europeo qualcuno pensi di poter trascinare l'Europa in una guerra con la Russia, e questo sarebbe un disastro per tutti, che non significa né celebrare Putin né tollerarlo, semplicemente si tratta di dire guardate che bisognerebbe cercare di arrivare a un percorso pacifico. Tra l'altro gli ultimi accadimenti, anche la bimba ha fatto il giro del mondo, questo video, sono stati condannati da tutti, cioè, oggi addirittura Matteo Salvini lo ha fatto proprio durante il congresso sul nucleare, quindi ecco, se questa è la delusione che puoi avere dal partito, io non credo che il partito ti abbia deluso mai su questo, perché effettivamente non ho mai sentito nessuno celebrare Putin o difenderlo. No, vedi, c'è un malinteso di fondo, e il malinteso di fondo è questo qua. La Lega, tu sei in Parlamento, quindi mi puoi smentire se sto per dire una fesseria, ma la Lega ha votato tutte le sanzioni e tutte le azioni contro la Russia da quando è scoppiata questa guerra fino ad oggi. Ha mantenuto la stessa linea politica del governo. Dire che la Lega sia un partito filo-putiniano è quantomeno un'eresia, punto 1. Punto 2. Professarsi a favore della pace e della fine di questa guerra non vuol dire fare un favore a Putin, vuol dire fare un favore soprattutto a tutti i figli di mamma in entrambe le trincee che vanno a morire ogni giorno per una guerra insensata che ha un aggressore che è l'autocrate di Mosca, il quale era convinto di arrivare in 3 giorni a Kiev, rovesciare un governo democraticamente eletto e fare i porci comodi suoi, manco fosse l'Ungheria del 1956. Questo non è avvenuto e ci ha portato a una situazione che ricorda molto
le inutili carneficine dei fronti della grande guerra nelle Fiandre. Detto ciò, dopo 3 anni che questo tritacarne va avanti, Putin ha ottenuto ben poco, gli ucraini hanno perso qualcosa, forse è ora di chiuderla qua e finirla qua. Sparare dei missili, colpire degli innocenti che stanno andando alla messa delle palme e scannarli, per quanto errore sia, intanto si chiede perdono per quello che si è fatto e non mi pare che da Mosca siano venute queste parole, malgrado Trump abbia detto che si sia trattato di un errore. La seconda cosa è che è evidente che a Putin non gliene frega assolutamente niente degli sforzi che Trump sta facendo per arrivare a una pace. Sta cercando di premere il più possibile e di spremere il più possibile, ma deve stare molto attento perché Trump è un uomo con un ego smisurato e se poco poco gli viene in testa che quello lo sta prendendo in giro, non lo so poi dopo come va a finire. Perché Trump non ha bisogno di scatenare una guerra contro la Russia, gli basta inondare il mondo di petrolio, far scendere il barile a $10 e loro crepano di fame dalla sera alla mattina. Non è molto difficile, lo ha spiegato già in campagna elettorale quando disse che con lui la guerra non sarebbe scoppiata perché avrebbe portato il prezzo del barile a un livello tale che i russi non si sarebbero potuti permettere questa guerra. E io continuo a pensare che avesse ragione Trump. Detto ciò, c'è un'altra telefonata, Laura, se vuoi. Vai, fantastico. Pronto, chi è là? Salve, buonasera, Berengario in Subrico da Roma, saluti. Berengario, finalmente, quanto tempo? È un po' che non chiamo. No, io volevo soltanto dire, tornando al discorso pari opportunità, no? Perché sembrava quello il binario, io volevo chiedere, mi sembra che non ci sia citata la parità uomo-donna in Costituzione. Sarebbe il momento di inserirla in maniera da blindarla, la parità, perché con la nascita del partito islamico che potrebbe prendere piede... Come no che c'è? È all'articolo 3 la parità tra uomo e donna. Sì, però non è citato esplicitamente uomo-donna, si parla Cazzo, di c'è cittadini. scritto che Quindi, tutti i cittadini sono uguali davanti alla legge senza distinzione di sesso. Sesso mi pare che è uomo e donna. Okay, allora, perché c'è questa... Allora bisogna far firmare a chi costituisce partiti o associazioni della sottomissione alla Costituzione. No, ma assolutamente, guarda, questo è uno dei temi che sempre portiamo avanti come Lega, ma io dico anche come politici di centrodestra, per esempio con le associazioni, le cosiddette associazioni musulmane che poi vogliono fare la moschea, che poi vogliono fare... E sempre si dice, sì, ma bisogna sottostare ai principi costituzionali. E se no, vietano fuori legge. È motivo di dibattito, perché il principio ovviamente c'è già, perché per fortuna la nostra è una Costituzione civile, però sono d'accordo con te che spesso vediamo nascere, diciamo, delle strutture che magari non hanno firmato convenzioni con lo Stato, che non hanno effettivamente, non condividono la Carta dei nostri valori che poi è la Costituzione. Io questo sono molto d'accordo con te, sì. Ma proprio metterli fuori legge, renderli passibili di arresto e buttar via la chiave in caso di necessità, perché da qui poi veramente può nascere il dubbio e può nascere l'interpretazione, poi non deve essere interpretabile una cosa del genere. Punto e basta. Saluto, grazie. Sì, giusto. Bellissima idea. Per noi non è in effetti interpretabile in alcun modo, anche perché c'è scritto proprio indipendentemente dal sesso, ci mancherebbe altro. Però sono d'accordo con te che questo è un principio che andrebbe valorizzato quando si fanno in certi contesti, quando diciamo si fanno certe concessioni. Purtroppo spesso queste cose avvengono a livello locale, i sindaci della Lega su questo sono molto stringenti, i sindaci del PD un po' meno. Comunque sì, il suggerimento ci sta, nel senso non di cambiare la Costituzione perché per fortuna è già perfetta in questo senso, ma diciamo nella parte applicativa ci sta il suggerimento. Beh, ma poi come tu mi insegni per l'articolo 139, quelli sono, quella è parte della cosiddetta forma repubblicana e come tale non può essere oggetto di revisione costituzionale, siccome sono appunto i principi fondamentali che informano la riforma repubblicana. Diciamo che se anche fosse un principio fondamentale, però non ci fosse la parità uomo-donna,
stai pur certo che troveremo il modo di cambiarlo. No, diciamo che non è modificabile perché non è necessario modificarla, perché per fortuna i nostri padri fondatori e madri fondatrici insomma erano evolute, però diciamo che se non ci fosse questo principio, con buona pace dei padri e delle madri costituenti, sarebbe utile cambiarlo, ma come hai detto tu c'è, grazie a Dio c'è, molto chiaro, molto esplicito. Esatto, quindi grazie a Dio, come vedete, non ha senso riparare qualcosa che non è rotto. C'è però un altro fatto da questo discorso, è che entriamo in un campo tra l'altro molto scivoloso, perché, modesto parere, poi vai a toccare la libertà d'opinione, la libertà d'espressione, cioè, Berengario dice: buttare la chiave". Attenzione, perché qui si aprono tante e tali di quelle, entriamo in un ginepraio, secondo me, di ramificazioni, perché poi fino a che punto è discriminazione, fino a che punto è una professione religiosa, fino a che punto è un'opinione. Antonino, fino a un certo punto, perché io penso più che non sarebbe fattibile mettere in galera tutti quelli che dicono cose contro le donne, certo, però diciamo che quando senti certe interviste su Rete 4 in cui ci sono degli uomini che dichiarano che le loro mogli non possono uscire se non lo decidono loro, devono vestirsi come decidono loro, ecco, lì non è libertà d'opinione, lì è libertà di essere presi a calci nel culo e probabilmente rimpatriati, ecco, più che in galera io li rispedirei al loro paese. Scusami la volgarità, sembrerà populista, ma io lo penso. Li rispedirei al loro paese. No, ci sta tutto, però il problema è che, sai, ultimamente abbiamo problemi nel rispedire la gente al proprio paese, così, en passant. Mettiamola Questa così, è dai. un'ottima osservazione. Adesso vediamo con questa nuova modifica alla legge di ratifica del decreto Albania, con cui, come tu sai, al contrario di quel che dice la sinistra, che dice che abbiamo trasformato in un centro di rimpatrio ciò che non lo era, sbagliato, è sempre stato un centro di rimpatrio, quello in Albania, solo che mentre prima destinatari erano previsti coloro che erano stati soccorsi in mare e non avevano diritto a stare sul nostro territorio, adesso l'abbiamo cambiato dicendo che destinatari di quel centro di rimpatrio potranno essere anche i soggetti che già qui sono arrivati e che hanno un ordine di rimpatrio. E adesso vediamo se i giudici fermeranno anche questa ipotesi qua. Speriamo di no, perché poi si dice si sprecano i soldi dei cittadini italiani. Li sprechiamo noi o li spreca chi ci impedisce di utilizzare quei centri per il rimpatrio e quindi ci impedisce di fatto anche i rimpatri? Bella domanda. La seconda che hai detto risponderei Bravo. io. Appunto. Mi sembra abbastanza chiaro, diciamo così, molto chiaro. Allora, andando avanti con la nostra rassegna, perché abbiamo ancora 3 minuti, dicevo appunto dalla voce del canavese questa analisi, tra l'altro questo nuovo rapporto Istat, nel 23 oltre 7.700 persone hanno varcato la soglia di una casa rifugio o di una struttura residenziale assistenziale in Italia per sfuggire alla violenza. Tra loro 3.574 sono donne vittime di maltrattamenti, 4.157 sono minori, figli spesso testimoni o a loro volta vittime di quella stessa violenza. E quanto emerge dal nuovo rapporto Istat, che fotografa una rete di protezione in espansione, ma ancora insufficiente. Le case rifugio sono infatti aumentate del 3,1% rispetto al 22, arrivando a 464 strutture, il doppio rispetto al 17. Ma i numeri non bastano, il tasso di copertura si ferma a 0,15 ogni 10.000 donne, ben al di sotto della soglia indicata al Consiglio d'Europa, un posto ogni 10.000. E il divario territoriale è netto, si passa dallo 0,21 del nord-ovest allo 0,09 dal centro e al sud. 2 minuti di tempo per te, Laura. Ma sì, guarda, il tema è che questo è un governo che ha sempre finanziato le case di accoglienza per le donne vittime di violenza. Poi secondo me rimane una chiave che non è tanto e soltanto quella di aumentare queste strutture, quanto quella di agire sull'indipendenza economica femminile. Mi spiego meglio. È giustissimo mettere in salvo una donna vittima di violenza, metterla al riparo, sottrarla immediatamente dall'ambiente dove si trova, ma non è giusto poi farla vivere lontana da quell'ambiente. Cioè, come dico spesso, è l'aguzzino che dovrebbe essere sradicato dai suoi amici, sradicato dalla sua vita, sradicato dal suo lavoro,
non la donna vittima di violenza. Non è che posso pensare che poiché c'ho uno che mi stalkerizza nella città dove ho tutte le amiche, dove sono nata e dove lavoro, io mi devo nascondere e lui va per strada. E non è accettabile, dovrebbe essere il contrario. Quindi queste sono tutte formule che valgono per il brevissimo termine, ma nel lungo termine si dovrebbe da una parte mettere in atto azioni che rendono la donna nella possibilità di avere una casa sua e non la casa dell'aguzzino, e dall'altro di avere questi aguzzini in carcere. Cioè io non dovrei vedere più case rifugio, io dovrei vedere più aguzzini in carcere, in modo che le donne possano stare a casa loro e nelle loro città. Cioè, sto fatto di nascondere la vittima, proteggerla come se fosse un testimone di mafia, a me non piace. Cioè, la vittima deve essere libera di vivere nella sua città, è l'aguzzino che deve essere sbattuto in uno sgabuzzino in carcere. Questo è poco ma sicuro, ed estenderei queste tue parole al fatto di cronaca di questa mattina di questo 45enne che ha violentato a Mestre una ragazzina di appena 11 anni. Questo signore aveva già scontato 8 anni di carcere per fatti analoghi ed era già noto alle forze dell'ordine. È evidente che in questi casi la pena non ha svolto la sua funzione di rieducazione. Sarebbe quindi opportuno sbattere il signorino in carcere e questa volta sì buttare via la chiave. In questi casi Sì, no, sono... Guarda, non conosco il reato, nel senso non conosco il massimo e il minimo di pena su questo reato. Andrò a vederlo, però nutro dei dubbi che abbiano messo il massimo della pena in 8 anni, perché io mi auguro che per lo stupro di un bambino o per molestia sessuale a un bambino la pena possa essere anche più alta, e allora è molto grave che a un essere così non sia stata comminata la pena più alta. Laddove dovesse essere stato comminato il massimo di pena, ripeto, lo escludo, allora va cambiata la norma. Io temo di più che magari è stato dato un tema alto e poi subentrano tutti gli sconti di pena e poi si è comportato bene in carcere e poi qui e poi lì e poi lì e poi lì no, perché questo mostro poi va e violenta una bambina di 11 anni. Quindi ecco, io parlo sempre di formazione sui magistrati e anche formazione di tutti quegli operatori che devono giudicare come i carcerati si comportano in carcere, se sono meritevoli o meno e se sono stati rieducati o meno, e soprattutto l'analisi sulla pericolosità sociale. Cioè io vorrei capire chi ha avuto il coraggio di mettere fuori un uomo così socialmente pericoloso. Io spero che non ci dorma la notte. Poi detto questo bisognerebbe trovare il modo per cui non fosse possibile un'analisi tanto sbagliata, perché un uomo così non può essere messo in libertà. Nessuno può aver fatto un'analisi di si è pentito, no? Perché io se faccio una cosa sbagliata come deputato la pago, no? Non vengo più eletta. Tu come giornalista se dici una cavolata vieni licenziato. Non è possibile che uno che mette fuori uno così e poi non abbia delle responsabilità. Guarda, io la butto qui, poi è chiaro che ne discuteremo insomma a inizio maggio, perché ora ci fermiamo per un paio di puntate per alcuni tuoi impegni, ma dico solo questa cosa. Forse sarebbe il caso in questo tipo di reati, e forse questa potrebbe essere una tua proposta di legge, di introdurre lo stesso schema che Rudolph Giuliani ha usato a New York contro la delinquenza organizzata negli anni 90, e cioè 3 colpi e 6 fuori. Tu hai già commesso 2 volte, 3 volte lo stesso reato, becchi l'ergastolo e vaffanculo, perché vuol dire sostanzialmente che non c'è nessuna rieducazione per te. No, io vado oltre, io dico che tipi di reati come questo non ci dovrebbe poter essere che aspetto il 2 o 3 volte. Ti sbatto fuori e basta. Ma il mio timore è che la pena, perché in questo è un paese dove le pene, i reati sono già altissime, il problema è l'applicazione di queste pene e soprattutto gli sconti di pena che vengono fatti proprio valutando o meno la pericolosità sociale e il pentimento. Io temo che sia più lì che dobbiamo agire, perché sennò continuiamo a fare tutti questi reati nuovi, queste pene in più, per fare le conferenze stampa, per dire quanto siamo stati bravi, e poi però nell'applicazione dei magistrati, degli operatori, degli psicologi che fanno l'analisi sui carcerati, e tutto viene vanificato. Allora capisci, a me non basta mettermi a posto la coscienza, qua è un problema di attuazione.
Comunque Sono volevo dire pienamente che d'accordo. siamo via lunedì prossimo perché tutti, penso, festeggeremo giusto la Pasqua, quindi poi Sì. Pasquetta, le varie cose. Invece il lunedì dopo effettivamente sì, io ho degli impegni, sono all'estero e pertanto per ben 2 settimane, Antonino, non ci sentiremo. Mancherai. Però mi mancherai, mi mancherete tutti, ma ci rifacciamo tra dunque il terzo lunedì. Va bene. Allora, noi chiudiamo qua. Buona Pasqua, cara Laura, e ci ascoltiamo Yvonne Elliman, I Don't Know How to Love Him, del 1973, da Jesus Christ Superstar. Grazie per essere stati con noi, con Zoom a più tardi e insomma, con mucho gusto, al piacere di ritrovare Laura Ravetto tra 3 lunedì sulle nostre magiche onde di Radio Libertà. Tra 3 lunedì, ciao a tutti. Grazie. Avete ascoltato l'altra metà della radio.